E' una smoke? No, non ho soldi Ah l'armor Take a smoke for B Mi pare che una c'era Era l'unico che aveva i soldi Non l'ha presa No, uno smaccava Ah no, l'oro No, hai riuscito a coltellarlo Sono serio Dov'è? Ah, ecco tu Eh, ma uno è anche da Eh, vabbè Chi c'entra HP quello sul c***o Mom, get the camera Che c***o ha detto? Non lo so, era un complimento credo Ok